L'acqua ha già il sale e su le petroliere versano olio come condimento alla zuppa di pesce navigante e la gabbia del cielo alle sue penne che portano la cacciagione in volo e i vermi sono filo per cucire che tiene insieme ogni zolla nera e il tutto è nella pancia di Dio Padre che ci mescola dolce betoniera.